... ... ... ... ... ... ... Ciao, ti chiamo perché c'è un grandissimo problema Un grandissimo problema Sono incinta E ma come va? Sono volato in un lampo Se uno mi chiedo Ma come è stato possibile? Secondo te? Si va bene lo so, ho capito E gioca oggi e gioca domani Mi ha anche potuto prendere la pillola però E' un dubbio che lo stai sicuro E' un giocatore di un lampico E' un giocatore, lo sai Lo sai benissimo che è bello Prova che mi si è moscia tutto Povero manco E' la prima del film col cattuffo Gli siamo uffa Ma tua madre non sarà poi quella strega Che tu dici sempre Tu non sai con chi ti troverai a lottare Non lo fai, non hai idea Sto per entrare? Lo sto facendo? L'ho fatto Ma sei di frego l'errore Sei come il sole quando fuori nevica Vuoi farmi tutto internet mamma? Sei peggio di me Quando non conosci qualcuno te lo fai Oramai it's time to say goodbye Non ancora anzi per piacere A te a proposito preparami un cocktail Rum e fragoline di bosco Ma sei di frego l'errore Sei come il sole quando fuori nevica E' la mia sta arrivando qui Ah, io li ho un detroi Ma perché chiede la tua prima genita che stiamo parlando e voglia di conca? La povera Eh, che c'è? Non mi piace il mio look dark Vado dalla signora della frutta Dove? Alla boutique della frutta Ma chi sento? Che hai detto? Dalla frutta Iola Ah, è come la esite? Si Lo splendido negozio in via della pastra Come? Sto andando? Lo sto facendo L'ho fatto Pronto? Ti ho detto che non è il momento Chi è? Eh, dai Gatta cicova Chi è? Sto per entrare Lo sto facendo Lo sto Guarda l'ammetto E' che siamo nel buon mezzo di una commedia Vedete se potresti avere un po' di pazienza Ma su, gilletta Tira fuori gli altri gusti Non voglio estremi tra di noi Che stranei? Ma io sono lavata Ma a me piace E allora vado a prepararmi un cocktail Ragazze Seguitemi Con dopo Lo sto facendo Lo faccio Ti seguiamo Lo stiamo facendo La bianca La bianca La bianca Mi sono innamorata Eccolo dentro Eccolo dentro La donna che mi ha fatto Gritare al mondo Sono lesbica Eccoci qua Noi suoniamo E voi state di là Noi sudiamo E voi bevete già Lo sto facendo L'ho fatto Otto Che ci fai? Non hai ancora detto nulla Ma cosa avresti dovuto dirmi Fede? E niente di importante Amore E' incinta Cosa ti vuoi spiegare? Non solo sei incinta Ma di questo Ma l'hai visto? Ti volete stare letta? Zitto Devi stare zitto Zitto Che non lo spezzi il filo del capparello Spezza Nonostiere Salve Sono l'amore sciolta E' una rapiniera Dove lo passi Lo sentiamo La signorina Ci sei notta cari Chi è? Ma sono io Perché? Ma lei chi è? No è la mia compagna Mi scuoco E ti ho avuto capire qualcosa Di questo benedetto biglietto da presi Che vuole biglietto da visita parla? Mamma ne ho trovato uno di Giselda Su un cadavere Un morto? No, non è il cadavere Non sta tanto bene Il nome Del cadavere E' il signor Bruno Petre Tutte queste due E la prossima che si muoverà un manetto Adesso Il cadavere Ora glielo spiego io Ma reciallo, reciallo Ah, solo? Non si direbbe Sai come quando si lavora, si? Eh, non ho dubbi Dopo noi Barco l'andusciamo un taxi E poi A casa mia la notte beve lei Ma siamo a casa mia E gli offro un bel caffè Io non bevo il cervello No Ma gli offro qualche altra cosa E così Vedrà Sarà piacevole Ma se c'è una donna E' un'altra donna Ma chi è che fa l'uomo? Nessuna Sono lesbiche Ma ho capito Allora sono due donne sessuali Mambo sbariando Io sto sudando Sto spingendo il gambo Mio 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 Grazie a tutti.